Strisciò verso di lei mentre stava lavando i piatti e all'improvviso le morse la coscia. Mentre urlava, il pitone lungo 5 metri si avvolse attorno al suo corpo. La donna di 64 anni rimase bloccata sul pavimento della cucina, incapace di muoversi, mentre il serpente stringeva sempre di più ad ogni suo respiro. Per 2 ore gridò disperata in cerca di aiuto, finché un vicino sentì le urla e chiamò la polizia. Quando i soccorritori arrivarono, colpirono il serpente con una leva di ferro finché non mollò la presa e strisciò via. La donna sopravvisse, ma il pitone non fu mai catturato.